Dracula, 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 Vampiro dal nero mantello, di notte tu succhi nel collo, le donne di giovane età, Dracula, Dracula, Dracula. E' un regalo dell'onorevole, Siam, Bamela. C'è quello che dici? Siam! Bamela, Siam, entrai! Lui doi! Lui doi? Si! E poi facevo il cene! Folle, appassionato amore, Bamela! Siam! Folle, appassionato amore! Si, Bamela, si! Ah, è Annika, è il suo bacio per dire! Venga qui! Grazie! Come ho detto! Oh, che veri matrimoni che emozionano tantissimo! No, prima l'avevo detto della 648 non è necessario! E nemmeno della 650? Le parole lì! Anche quelli dei gatti ai miei del letto! E tu salami ci è? No, questo face parte dell'arriamento! Ahhhh! Fissi! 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 Una volta è mia! Perciò che ha innesciuto col fanico! Perciò! Perciò che ho avuto! Grazie a tutti. Grazie a tutti.